E se una minuscola crepa fosse solo l'inizio del più grande evento di sempre? Oh, scusa. Non credo sia stato tu. Mentre il mondo crolla a pezzi. Non importa quanto tempo ci vorrà, io vi ritroverò. I più grandi eroi della storia danno inizio alla loro più grande avventura. Una volta mia madre mi disse che anche se le cose si mettono male, c'è sempre un arcobaleno che spunta dietro le nuvole. Lo disse prima di abbandonarti? Sì, infatti. Ehi, c'è veramente un arcobaleno dietro le nuvole. Davvero? Quest'anno... Siamo salvi! Siamo salvi! Torniamo tutti a casa! Ai posti di combattimento! Consegnatemi la vostra nave o sfiderete la mia furia. La fine del mondo. Lunnina, fero la mia zompa! Scordatelo! Erano dei centri che non facevo un bagno! Ah, non voglio vedere. È solo la punta dell'iceberg. Sopravvivremo tutti. Va bene, forse loro no. Sono sirene! Non ascoltarle! Adoro i bradipi che non tendono la legge personale. Sono i bradipo per te. Siamo sopravvissuti a tempeste e mareggiate. Cos'altro potrebbe colpirci? Nessuno mi impedirà di tornare dalla mia famiglia. Un giga granchio! Era Glaciale 4, continenti alla deriva. Mai vista una tigre gentile. Si dà il caso che io sia un predatore spietato. Vieguccio! Ehi, ti ho fatto un'altra collanina di corallo. Le perde sempre tutte. La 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 la!